Me la da... Aspetta, come dice sua moglie Ha capito? Ha capito? Me la data Aspetta, ha capito? L'ha capito? L'ha capito? L'ha capito? Me la data Deve stare attento se non la capisce Deve stare attento Senta, scusi eh Aspetta Aiuto Aspetti una... Scusi eh Scusi dai Stia... Stia comoda Senta Ascolti È la moglie? Senta Signora C'è l'incentivo per la rotomazione se vuoi Cazzo dai Eh io cosa fai? Eh tu guardi Dai, vieni giù La prima Ma quello là cosa fai con la... Parlavo con quelle sotto Cosa vuoi? Eh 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 Va, va su Vai piccioni Eh Ma che forno Va, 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 oh, guarda Una, una... Guarda, lui si tromba lì Ma come si tromba lì? Oh Guarda Guarda quella coppia Quale? Non so se la vedi Lui e lei Guarda Lui è che... Lui è bianco e lei con capelli Guarda, guarda che... Sono fidanzati eh Quella col cerotto Ah sì Perché lui intanto la mena E allora... Ecco perché mi ha detto salve l'Ox Salve l'Ox Ma guarda che coppia felice veramente Guarda Siete fidanzati o vi siete trovati stasera per sbaglio? Siete fidanzati Siete di Novara o di Gagliate? Di Cameri? Gagliari Bellinzago? Bellinzago? Di Cameri? Cameri? Di dove siete? Di Novara? E di lo sub! Ma se di Novara... Pensa a te... Va... Coppia lui e lei Lui e lei E tre... Sposati Hai visto? Oh... Fidanzati... Sto cazzo... Sposati... Conditi anche con la moglie e fa... Vabbè oh... Da quando siete sposati? Quattro anni Lei lo sa? Quattro anni! Lei lo sa? È cosciente lei? Non è ancora... Non è ancora rinvenuta Non è ancora rinvenuta Non è ancora rinvenuta Allora hai voglia cazzo Figli non potete... Se non rinvieni non... Figli non puoi farne Eh per forza Vabbè qua abbiamo altra coppia Che bellissimo Una bella gnocca Sposata? Sposata? Sposata fa così Perché il marito è alto così Sposata? Se è sposata in bianco o al sugo? Se è sposata il sugo deve rispondere Bianco? In bianco Signora si può togliere il casco Adesso è finito Che non ci sono vigili qua Non dà la... No comunque adesso no Adesso scusate C'è un vigile? C'è un vigile? Un vigile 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 Così grande ancora con il fischietto in bocca Ascolta no Ascolta Ascolta Sono un po' invadente Ascolta Ascolta se vedi il... Allora se vedi il... Allora se... Allora se... Vabbè chiude Allora ascolta Se vedi il Costa Curta Per strada Per strada Sidor Il... No che Ronaldo? Dida E poi non so Serginio E Pirlo Senza cinture Pagli di punti così vinciamo lo scudetto Hai capito? Una vigilezza abbiamo beccato È incredibile Beh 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 Anche questa sera Incredibile Ciao Ciao Ci vediamo Ci vediamo Ci vediamo Ci vediamo